entusiastico. Oggi abbiamo una presentazione straordinaria, un momento importantissimo. Devo dire di essere molto emozionato perché la presenza del signor Peppino Englaro onora tutta la nostra comunità. Sicuramente la sua testimonianza sarà un fattore di grande crescita per tutti noi. Peppino Englaro verrà rappresentato da una mia amica, un'assistente sociale, una mia ex collega purtroppo, visto che per esigenze lavorative e familiari ha deciso di lasciare un po' perdere la politica e dedicarsi alle cose che riguardano la sua famiglia e la sua professione. La cosa più bella di lei è che è la moglie di un nostro sponsor. Studia automazione, un'eccellenza incredibile, serramannese, uno spettro lavorativo di livello. Il rapporto con il privato, nel senso che senza i piccoli aiutini che vengono dalle realtà locali, probabilmente non saremmo riusciti in questi 3 anni ad avere la crescita che abbiamo avuto. Quindi ringrazio tantissimo Alessandro Cireddu e Studio A Automazione per il sostegno che non ha mai fatto mancare alla nostra piccola manifestazione. Grazie Alessandro. Adesso non mi resta che dare la parola a Luana che presenterà l'opera di Peppino Englaro. Grazie. Buonasera a tutti, benvenuti e benvenuto a Peppino e alla sua compagna Michela. Ci piacerebbe introdurre questa serata con la lettura di una lettera, la lettera che troviamo proprio all'inizio del libro scritto da Peppino, che è una lettera che Eluana scrisse nel 1991, ma che Peppino ritrovò solo dopo diversi anni. Ciao grandi. Sì, perché questo è il nome giusto. Siete grandi. Questo è il vero regalo di Natale, qualcosa che ho fatto, meglio pensato per voi è questo. Una lettera, qualcosa di mio che dono a voi. Vi volevo ringraziare per tutto quello che mi avete donato, insegnato e trasmesso in questi lunghi 2 anni trascorsi assieme. Sì, perché abbiamo avuto tante divergenze, tanti piccoli e grossi problemi, ma li abbiamo superati grazie al bene che ci vogliamo. Sai tu, papi, ogni tanto dici che non siamo una famiglia perfetta. E hai ragione, perché siamo super. Perfetto è un aggettivo che sminuisce la nostra unione. Voglio vedere in quali altre famiglie, dopo grosse tempeste bufere, come accade ogni tanto fra noi, subito dopo torna il cielo sereno e splende un sole così forte da scaldarci fino in fondo, come simbolo della pace ritrovata. Non vi scambierei per nulla al mondo, perché Dio, quando vi ha creati, ha buttato lo stampino. Come al solito la più fortunata sono stata io, perché ho ricevuto da Dio voi, il più bel regalo al mondo. Quindi vi sbagliate di grosso quando pensate di non essere dei buoni genitori. Penso che finalmente il tempo ve ne ha dato la dimostrazione. Dopotutto, nessuno nasce imparato. Io ci tengo molto a voi, siete gli unici veri punti fermi della mia vita spericolata. Spero di non deludervi mai, perché vi posso assicurare che ne soffrirei più io di voi, perché voi, oltre ad essere un grande amore, per voi nutrire un grande amore, nutro anche una grande stima. Sì, voi due, oltre ad essere dei perfetti genitori, siete anche 2 buone persone, perché mi avete insegnato la bontà e la generosità, ma soprattutto dei grandi valori, quali il rispetto verso se stessi e gli altri, e il piacere di avere una famiglia salda, calda e affettuosa, sulla quale si può sempre contare. Sì, perché noi 3 assieme formiamo un
nucleo molto forte, basato sul rispetto e l'aiuto reciproco. Bravi, l'unica cosa che vi posso dire è che vi voglio un mondo di bene e che siete due persone veramente in gamba e spero un giorno di diventare brava come voi, con tanto affetto. La vostra bambina, Eluana. Insomma, difficile iniziare a parlare dopo aver sentito questa lettera, è molto molto emozionante. Io do il benvenuto a Beppino, per me è un onore presentarlo, mi onora perché, come gli dicevo prima, lui ha combattuto una battaglia che credo pochi di noi avrebbero avuto la forza di combattere, una battaglia durata 17 anni, è motivata dall'amore paterno fondamentalmente. Beppino, non so se questa vicenda è nota a tutti, proveremo assieme a Beppino a ripercorrerla. Lui praticamente era papà di una bellissima ragazza di 22 anni, Eluana, che rimase vittima di un incidente stradale. A seguito di questo incidente venne dichiarato lo stato di coma irreversibile e per Luana non ci fu mai speranza. Al momento della comunicazione da parte dei medici di quelle che erano le condizioni di Eluana, Beppino riteneva di poter scegliere le sorti della figlia, ma ahimè non poté farlo. Allora iniziò la sua battaglia. Beppino si faceva forte del fatto che appunto la conoscenza della figlia fosse tale da permettergli di capire cosa avrebbe fatto se avesse potuto scegliere. Soprattutto Eluana, a seguito di un incidente stradale che coinvolse l'amico Alessandro un anno prima, aveva avuto la possibilità di esprimere il proprio punto di vista e quindi di raccontare ai genitori che quella a cui era sottoposto Alessandro non era una vita degna di essere vissuta. E questo fu il motivo per cui Beppino intraprese questa lunga battaglia che divise il paese sia dal punto di vista etico che politico e religioso. Vuoi raccontarci però, appunto, Beppino, chi era Eluana? Buonasera a tutti anche da parte mia. Eluana al momento dell'incidente aveva da poco compiuto 21 anni, non a detta dei genitori, è chiaro, ma di tutte le persone che l'hanno conosciuto. Si chiedevano sempre, lo sa Eluana di essere quella che è? Madre Natura gli aveva dato veramente uno splendore, proprio veramente di grande splendore. E quindi e questo da dire. E poi soprattutto la ragazza aveva questo, aveva un concetto della dignità e della libertà molto ben definito sin dalla più tenera età. Noi come famiglia ricordiamo questo. Non aveva neanche compiuto 10 anni che in una disputa familiare lei non si è sentita rispettata abbastanza da noi genitori e ci apostrofò dicendo: cosa credete di centrare voi con la mia vita? O la mia dignità, o la mia libertà? E non da allora, già prima che aveva avuto modo di... Noi l'avevamo sempre definita il nostro autentico puro sangue della libertà. E noi ricordiamo anche un fatto. Io sono nato in un paesino in piedi delle Alpi Carniche, mio padre, che era nato nel 1900, durante una visita della ragazza, era andato a fare una passeggiata con lei. Noi abitiamo la nostra casa è lungo un greto di un fiume, di un argine di un greto di un fiume. Al ritorno, e sorpreso, perché pensate voi, una persona nata nel 1900, proprio che ne aveva viste, e questo era nel 1980, quando è successo questo, e lui si chiese, ma tornando a casa, sentite, sapete voi che figli avete? Ne siete veramente all'altezza? Ci ha sorpreso e lo sorridevamo anche questo. E quindi Madre Natura ci ha dato questa perla rara che noi abbiamo sempre rispettato, perché lei, forte e determinata come era,
che veramente non si sarebbe mai sognata che un altro potesse disporre della sua salute, della sua vita senza dialogare con lei. Lei voleva sempre essere trattata da persona libera e responsabile, non c'era verso se non si dialogava con lei. E soprattutto questa lettera che voi avete sentito, lei l'ha scritta neanche un mese prima del suo incidente, perché l'incidente è del 18 gennaio del 92, oltre 28 anni fa, e la lettera è del gennaio del 91. Ma noi non avevamo bisogno di questa lettera per sapere cosa avrebbe voluto la Luana nella sua situazione. Avete sentito da Luana che lei, diciamo, per quanto concerne lo specifico proprio nel quale si è venuta a trovare, quindi il suo amico Alessandro, cioè esattamente un anno prima del suo incidente, lei aveva frequentato la rianimazione e aveva visto quali sono i processi rianimativi e fino a che punto si spingono, perché la rianimazione, ecco questo vi do delle informazioni, credo che pochi dato di sapere che cos'è, come si evolve e fino a che punto si può spingere e che sbocchi può avere. Lei ha avuto questa possibilità e quindi aveva avuto modo di percepire i pericoli di questa rianimazione, fino a che punto si può spingere e che sbocchi può avere. E come avete sentito, nel caso del suo amico Alessandro, aveva come soprannome Furia. Quando lei l'ha visto, Alessandro, Furia per lei, imbrigliato nei meccanismi della rianimazione, sapete come è reagito? È andata già il secondo giorno ad accendere un cielo perché Alessandro morisse, perché Furia non poteva essere imbrigliato in questa situazione. Ecco il suo istinto da puro sangue. E leggendo un libro di Leonardo Sciascia, Una storia semplice, come del resto, e lo potete, sarà evidenziato durante tutto quanto non ne parlerò. Quindi, leggendo questo libro, un personaggio di questa storia semplice di Leonardo Sciascia dice, si esprime che a un certo punto della vita la speranza non è l'ultima a morire, ma il morire è l'ultima speranza. Ecco l'istinto dell'umana nel caso del suo amico Alessandro. Era così lei, era fulminante, veramente, come tutti i sangue, del resto nel capire questo. Poi, dal momento, diciamo, dai 14 anni in poi, come tutti i ragazzi, col motorino si misurano in parecchi incidenti che capitano ai loro amici. Lei era solita sempre dire chi moriva sul colpo, come è stato fortunato questo, veramente. Dal momento che era così forte e così determinata, quando c'è stato il primo incontro con il responsabile della rianimazione di Lecco, che lui ci fa presente che l'indomani procedevano con la tracheotomia, pensate voi in questo colloquio, il primo colloquio, dopo i primi 4 giorni, perché loro durante i primi 4 giorni ci avevano detto è gravissima, non sappiamo se la strappiamo alla morte, quindi non aveva senso parlarne neanche, perché lei a seguito di questo incidente, lei su una strada ghiacciata in testa a coda ed è precipitata subito in uno stato di coma profondo. Quando si è in queste condizioni nessuno si può mettere in contatto con questa persona e quindi il 4º giorno, quando ci convoca il responsabile, ci fa presente che l'indomani procedevano con la tracheotomia, ma quello che ci ha sorpreso è da dire guardate che noi non abbiamo bisogno di nessun consenso. È chiaro, nei colloqui c'era sempre la madre, perché il rapporto madre-figlia in questo caso era veramente, vivevano in simbiosi fra di loro, veramente, perché io ero sempre impegnato e via per ragioni di lavoro, quindi lei aveva vissuto i primi 10 anni proprio quasi con la mia assenza, che un giorno, anche qui, sempre per la sua singolarità, mi rimproverò dicendo, anche qui non aveva ancora 10 anni, intorno ai 9 anni dice, non lo sai di avere una figlia? Veramente. Quindi la madre in questo caso aveva sopperito anche questo egregiamente. E allora questo medico ci fa prendere, e soprattutto ci dice che non aveva bisogno di nessun consenso. Ma guardate, ecco, dovete saperlo tutti, lo sapete certamente, se io sono capace di intendere, di volere, come persona, in una situazione di dialogo col medico, e l'ultima parola spetta a me, cioè io ho la possibilità, dialogando col medico, di dirgli un semplice sì o no a qualsiasi tipo di cura, dalla più banale alla salvavita, e basta. Quindi ho questa possibilità
e non c'è verso che il medico deve rispettarla. Mi sembra ovvio e banale dover dire questo. Noi abbiamo una Costituzione che non lascia discriminare le persone per la loro condizione. Nel momento che l'Eluana, nella situazione di coma profondo, come era precipitata, non aveva nessuna possibilità di dialogare col medico. E dal momento che lei aveva avuto modo di esprimersi, perché aveva voluto anche 12 anni in poi, con molto dire, e soprattutto nello specifico del caso di Alessandro. Quindi noi abbiamo fatto da subito presente al medico: guardi, lei ha a che fare con una ragazza molto straordinaria, molto determinata, che conosceva nello specifico questa situazione e che si era espressa. E quindi gli abbiamo chiesto da subito con quale diritto, chi ti dà questo diritto di agire senza il consenso. Nel momento che si era espressa, non avendo più voce, era automatico che i genitori dovessero dare voce. Non c'è stato verso. Chi ti dà questo diritto? Gli ho chiesto con quale diritto. Lui evocò la sua scienza, la sua coscienza, il suo codice deontologico, il suo giuramento ippocratico e la cultura della vita. Pensate voi, e gli ho detto da subito. E noi come persone cosa abbiamo, visto che tu hai tutte queste cose? Lui rimase sorpreso, ha capito benissimo che noi volevamo dialogare per l'Eluana e che eravamo in grado in qualsiasi momento di dare le risposte che avrebbe dato l'Eluana in questa situazione. Perché una delle 3 amiche più care dell'Eluana, perché quando è successo l'incidente tutto è avvenuto a Lecco, noi non eravamo a Lecco, e la prima persona a parlare sempre con i medici del pronto soccorso e poi della rianimazione di Lecco è stata una sua amica che oggi Francesca si chiama, che oggi è un avvocato civilista e penalista. Quando il medico gli ha fatto presente la gravità dell'Eluana, perché il danno dell'Eluana era gravissimo dal punto di vista cerebrale, la corteccia cerebrale, dal punto di vista cervicale, la seconda vertebra. Quindi lei andava incontro sicuramente a una tetraplegia nel caso recuperasse dal punto di vista cerebrale. Quando il medico gli fa, la prima cosa che si è chiesto, conoscendo la sua amica Luana, cosa avrebbe voluto l'Eluana in questa situazione, e si è data una risposta. L'Eluana in una situazione del genere avrebbe detto un semplice no grazie all'offerta terapeutica. Per quale motivo? Perché noi abbiamo chiesto anche al medico lo stato dell'arte nello specifico proprio dell'Eluana. È chiaro che ogni caso è fine a se stesso, e anche qui la risposta è stata semplice e chiara. Di poco superiore allo 0, le incognite che andrà incontro vostra figlia, come vi ho già detto, era sempre presente la madre, sono a 360 gradi. Quindi noi, già dal primo colloquio, non potevamo escludere lo sbocco che aveva avuto il suo amico Alessandro e che l'Eluana considerava peggiore della morte. Era questo da dire. Quindi credo che a pochi è dato di sapere queste cose, cosa sia la rianimazione, che sbocchi può avere, perché dovete sapere che la rianimazione è della seconda metà degli anni 50. Prima di queste metodiche, la gente, come nel caso di Eluana o di Alessandro, moriva e basta. Però la rianimazione fa delle cose invece, però ci sono anche questi sbocchi che, diciamo, per la coscienza personale di Eluana, ognuno può dare questo sbocco, perché noi abbiamo trovato una medicina non al servizio della persona nella sua complessità e interezza, ma al servizio della non morte a qualsiasi condizione. Perché per la medicina lo sbocco che aveva avuto Alessandro, che ha avuto l'Eluana, che è il peggiore che si può avere in queste situazioni, lo sbocco si chiama stato vegetativo permanente. Vale a dire che questa persona, nessuno si può mettere in contatto con lei, dipende in tutto e per tutto da mani altrui e non ha nessuna condizione di stare al mondo. Pensate voi che sbocchi ci possono essere, quindi dipende, bisogna avere la conoscenza di queste case, e il caso ha voluto che noi non eravamo scoperti in queste conoscenze e nell'approfondimento in famiglia su questo vita, morte, dignità e libertà. Questo ha sorpreso il medico, perché per lui dice: io non posso non curare. Ma come vi ho già detto, se lei dialogava, se era l'Eluana a dialogare con lui, gli avrebbe detto: sì, tu puoi non curare, perché te lo dico io. E non è
senza essere costituzionalisti, abbiamo una Costituzione, come vi ho accennato prima, che non lascia discriminare le persone per la loro condizione. Quindi dal momento che ci ha detto che procedevano con la tracheotomia, quindi noi eravamo già chiaro che andavamo incontro a tutte le incognite possibili e immaginabili. Beppino, sembrava però che attraverso la tutela di Luana ti sarebbe stata data la possibilità di in qualche modo incidere sulla volontà dei medici di portare avanti la vita non vita di Luana. Come mai e a che punto, cioè, che cosa si frappose tra la tua volontà di esprimere il punto di vista di Luana e quindi di in qualche modo interrompere questo strazio? Guarda, questo è da dire. Il medico ci disse che non c'è niente da dialogare, che loro non potevano non curare e quindi dopo 2 anni, nel caso di Luana, si poteva dopo 6 mesi, c'è stata la prognosi definitiva. Ma come vi ho già detto, per la medicina creare queste condizioni e avere questi sbocchi, cioè loro dicono la persona in questa condizione non è né una morta cerebrale né una malata terminale. Quindi per la medicina evita tutti gli effetti, come vi ho già detto. Loro sono al servizio della non morte. E allora, quando noi ci siamo trovati in questa situazione, è chiaro che la prima cosa ci siamo rivolti, diciamo, al mondo accademico, alla Procura della Repubblica, ma abbiamo trovato una situazione culturale come fosse la cosa più normale del mondo, anche dentro la società. Quindi noi, per 4 anni, pensate voi, siamo stati come due genitori, come 2 randaggi che abbaiavano la luna. Non avevamo trovato nessun interlocutore che capisse che la rivendicazione per l'Eluana era di un diritto e di una libertà fondamentale, costituzionale. Pensate, niente, non c'era verso, nessun interlocutore di nessun genere. Mi sembrava, a noi genitori, sembrava di essere tornato all'asilo, come non sai che è così perché è così. Questa è la situazione. Cosa vuoi? È chiaro, ecco, vi devo anche segnalare questo. All'Eluana sono state date le migliori cure che uno si può augurare di avere in questa situazione, ma loro non si sarebbero mai sognati che la scelta dell'Eluana, nella situazione nella quale si è venuta a trovare con lo stato dell'arte della medicina nel suo specifico, sarebbe stato un semplice no grazie a questa offerta terapeutica, lascia che la morte accada. Quindi pensate voi, e quindi come genitori non contavamo niente in questa situazione culturale del paese. Noi per caso, verso i 4 anni, in una trasmissione televisiva sentivamo parlare il presidente del Comitato Nazionale per la Bioetica. Tutte le nazioni civili, per la cresciuta potenza della scienza medica, hanno costituito un Comitato Nazionale per la Bioetica, che è pluridisciplinare, che serve come consulenza alla Presidenza del Consiglio e ai 2 rami del Parlamento per queste questioni bioetiche. E parlava con un neurologo, perché lo sbocco di stato vegetativo permanente è una situazione neurologica. E questo neurologo, che è il professor Carlo Alberto De Fanti, fa presente le migliaia di persone che la medicina, a suo malgrado, porta a questo sbocco. Pensate voi. Allora ho detto, forse ho trovato un interlocutore. L'abbiamo interpellato, siamo andati con la cartella clinica di Luana, con tutto quello che era stato presente, e lui ci fa presente quello che noi nel frattempo ci eravamo informati, che le altre nazioni avevano affrontato questo problema. Negli Stati Uniti già nel 1976 col caso Quinlan. E poi, questo è stato singolare anche, a cavallo della prognosi definitiva dell'Eluana, che come vi ho già detto è stata del gennaio del 94, ma a cavallo del 93 c'è stato il caso del Regno Unito di Tony Bland, molto ma molto analogo a quello dell'Eluana. E cosa è successo nel caso del Regno Unito? Che i genitori con i medici, una volta creata questa situazione a questo ragazzo, hanno ripreso il processo del morire. Cosa fa la rianimazione? Interrompe il processo del morire e poi crea questi sbocchi che, come vi ho già detto, si dipende in tutto e per tutto da mani altrui, perché negli approfondimenti di famiglia noi avevamo una posizione univoca, nessuno dei 3
aveva il tabù della morte, ma il nostro tabù era la profanazione del nostro corpo capitare in tutto e per tutto da mani altrui. E quando noi abbiamo fatto presente, guardi, lasciamo stare gli Stati Uniti che sono lontani, ma nella nostra Europa, come è successo nel caso di Tony Blanc, credo che sia logico, sempre al primario della rianimazione, come è stato nel caso inglese, anche voi, dopo la diagnosi, dal momento che sin dal primo colloquio vi è stato presente chi era la ragazza, cosa avrebbe voluto in questa situazione. Voi avete detto che non c'era niente da dialogare, che non potevano non curare. Avete creato questo sbocco Leluana per i suoi convincimenti, per la sua coscienza personale era peggiore della morte. Quindi scendiamo, diciamo, una cosa meno peggio della morte, e che è, cioè meno peggio, sì, e in questo caso, e allora riprendete il processo del morire. Il primario ci fa presente questo, una cosa è la cultura della vita anglosassone, e l'avete sentito anche in altri casi, e una cosa è la nostra cultura della vita. Ma ritorniamo alla trasmissione televisiva dove noi abbiamo sentito questo da parte del professor Carlo Alberto De Fanti e noi sapevamo già tutte queste cose e lui dice, guardi, in Italia è così, noi lo sapevamo già, però io attualmente sono anche presidente della Consulta di Bioetica di Milano. Allora, vi ho già detto Comitato Nazionale per la Bioetica Governativo, istituito nel 1990 dall'allora presidente Andreotti. Consulta di Bioetica di Milano, associazione culturale, apolitica e aconfessionale che si occupava degli stessi temi bioetici, è nata addirittura un anno prima, nel 1989. Vede, dice, proviamo a vedere, visto la vostra vicenda, visto che tutti e due siete di questo parere, la madre e il padre, vediamo quello che si può fare anche in Italia. Allora, ecco, quando si affrontano libertà e diritti fondamentali costituzionali, perché l'avrete sentito in molti casi, la vicenda di Luana è un grande caso costituzionale, ma non c'è l'accesso diretto alla Corte Costituzionale. Quindi la vicissitudine per arrivare a avere una risposta per questa libertà e questo diritto fondamentale costituzionale ha un iter. L'iter era questo. I genitori non hanno nessun diritto di niente, non contano niente. Quando si rivendono queste cose bisogna avere una posizione giuridica. La posizione giuridica che abbiamo trovato dentro la consulta di bioetica di allora era quella del tutore. Il tutore dà voce a chi tutela e quindi chiede quello che avrebbe chiesto Leluana in questa situazione. Ma questo iter è durato 15 anni e 9 mesi per arrivare alla Cassazione con la sentenza del 16 ottobre del 2007, perché giudice di legittimità in questo caso è solo la Cassazione dal momento che non c'è l'accesso diretto. Ma questo pensate voi, 15 anni e 9 mesi, 5.750 giorni per trovare nella sentenza della Cassazione che l'autodeterminazione dell'Eluana non poteva incontrare un limite, anche se ne conseguiva la morte, perché parliamo dell'autodeterminazione, e non aveva niente a che vedere con l'eutanasia, perché ci sono state, la prima, il tutore va dal giudice tutelare, non ne parliamo cosa ne ha risposto il giudice tutelare, semplicemente non si rigetta. Cioè, pensate voi a che livello culturale era il paese allora, perché questo iter noi abbiamo cominciato poi nel 1999, 7-8 anni dopo questo fatto. Non ne parliamo poi delle 3 sentenze del Tribunale di Lecco e della Corte d'Appello di Milano, che la terza sentenza era appunto che evocavano forse potrebbe essere chiamata in causa anche l'eutanasia passiva. Come vi ho già detto, come ha risposto la Cassazione. E poi c'è stata anche una sentenza del 2005, una prima sentenza della Corte Suprema di Cassazione, dove loro dicevano l'iter che avevamo impostato aveva una lacuna, mancava un contraddittorio al tutore. E quindi noi sempre dovevamo andare dal Tribunale di Lecco per nominare un contraddittorio al tutore dal Presidente del Tribunale. E questo l'abbiamo fatto. Ecco perché poi siamo arrivati a questa sentenza del 16 ottobre del 2007 con questo. E poi fa presente che questo, il medico perché è medico, non ha questo potere.
Una volta finita l'urgenza e emergenza, come è stato il primo colloquio, si deve riprendere il dialogo. Il medico è costretto a dialogare con la persona. E poi nel caso dell'alimentazione, allora, perché c'è stato anche questo, ne avete sentito parlare, che l'alimentazione e l'idratazione per le società scientifiche, tanto nazionali che internazionali, era una terapia, perché allora, sempre giudice di legittimità, lei aveva il diritto di dire no grazie all'offerta terapeutica e chiusa l'argomento. Dal momento che in quella condizione di Luana, come terapia, aveva solo l'alimentazione e l'idratazione forzata. Attraverso una pompa veniva iniettato nello stomaco tanto il bere quanto il mangiare, che è un composto chimico farmaceutico che vi lascia a voi immaginare cosa sia una cosa del genere. E quindi questa e allora cosa dice la Cassazione? Cassa tutte le sentenze precedenti e dice se le Luana, cioè il tutto deve andare a una nuova sezione della Corte d'Appello di Milano e verificare se la condizione clinica delle Luana era quella. Non c'è stata mai la benché minima divergenza sul fatto dello sbocco che aveva avuto le Luana, nonostante le migliori cure, e nessuno aveva commesso niente. Cioè, le migliori cure, però non si poteva escludere questo sbocco, come vi ho già detto, è singolare, ma era così. I convincimenti culturali, etici e filosofici della ragazza, fatti presenti da subito. Quindi una volta che la nuova sezione della Corte d'Appello verificava la condizione clinica delle Luana e i convincimenti delle Luana, come vi ho già detto, i convincimenti filosofici, etici e quindi una volta verificato questo, loro potevano autorizzare, se c'erano queste premesse, potevano autorizzare il tutore e il curatore speciale a far riprendere il processo del morire di Luana, cioè arrivare a questa libertà e a questo diritto fondamentale costituzionale. C'è un passo del libro, Beppino, però in cui tu citi un dialogo avuto con un genitore che ti dice che se si fosse trovato nella tua situazione probabilmente avrebbe risolto la questione in maniera molto più agevole, semplicemente portando con sé a casa la figlia e interrompendo la nutrizione e l'idratazione. Hai mai pensato in questi lunghi 17 anni di percorrere la strada meno tortuosa e meno travagliata? No, dal momento che sin dal primo colloquio abbiamo avuto due posizioni diametralmente opposte. Io ero sotto la lente di ingrandimento. Qualsiasi mossa avessi fatto, veramente era. Perché poi è banale, io l'ho fatto presente. Voi risponderete fino in fondo, ho detto ai medici. Ma come vi ho già detto, loro hanno agito nella legalità e dentro la società creando questa situazione. Perché per la situazione culturale del paese era così. E avrei dovuto accettarla così. Ma non era il caso per i convincimenti delle Luana. Quindi io ho fatto presente, solo nella legalità e dentro la società, io ne potevo uscire da questa situazione e l'ho fatto. E ho avuto la risposta dovuta perché poi nel luglio la nuova sezione della Corte d'Appello ha verificato questo e ha autorizzato. Io vi ho risparmiato perché durante questo iter, perché una prima sentenza della Corte d'Appello di Milano aveva già si era verificata proprio nel gennaio nel dicembre del 99, nel dicembre del 99, e loro avevano capito che la rivendicazione era giusta, però loro dicevano non possiamo dare una risposta positiva a questa ripresa del processo del morire perché stiamo parlando del 99. Non era chiaro nel contesto italiano, sia dal punto di vista scientifico che giuridico, se l'alimentazione e l'idratazione fosse una terapia o un mezzo di sostentamento sempre avuto. Allora era il ministro della Sanità Veronesi. Veronesi ha nominato una commissione per dare una risposta a quello che aveva detto la prima sentenza della Corte d'Appello di Milano, perché aveva capito bene che la rivendicazione era giusta, però c'era questa situazione da chiarire. Ha nominato questa commissione ha dato una risposta nel giugno del 2001, che è stato anche l'ultimo atto del ministro Veronesi, dove diceva sì, per loro l'alimentazione e l'idratazione era una terapia.
perché nel frattempo, anche queste questioni bioetiche vi devo segnalare, si era mossa anche l'Europa, e l'Europa c'è una convenzione di Oviedo che l'Italia nel marzo del 2000 aveva ratificato questa convenzione dove qualsiasi intervento di una persona del genere c'era bisogno di un consenso, cioè si era mossa, cioè i cambiamenti culturali hanno i loro tempi, quindi avevano fatto questo, ma loro non avevano dato nessun valore poi nel proseguo, nelle sentenze successive, quindi per noi non c'era verso, era solo questo, quindi noi solamente ne saremmo usciti dentro la... E diciamo la politica, poi in questo caso, pensate voi, è chiaro che avevamo investito anche il Parlamento nel frattempo, che desse una risposta a queste cose, ma loro non avevano fatto niente, cioè non erano neusciti, e la magistratura non poteva non rispondere alla domanda di giustizia di Eluana, non poteva la magistratura, altrimenti Eluana andava incontro a una denegata giustizia. E pensate voi, oltre ad aver invitato in tutti questi processi che anche il Parlamento affrontasse il problema e desse delle risposte, non avevano fatto niente, e una volta che la magistratura ha dato questa risposta e c'è stato anche il decreto, apriti cielo, loro hanno detto un momento, non spetta alla magistratura dare questa risposta a questi temi etici particolarmente sensibili, ci spetta al Parlamento, ma è chiaro che spettava al Parlamento. Ma la magistratura, come vi ho già detto, non poteva non rispondere e si era mossa sempre con principi costituzionali e accordi sovranazionali, vedi la Convenzione di Oviedo. Pensate voi, quindi loro hanno sollevato un conflitto, i due rami del Parlamento hanno sollevato un conflitto delle attribuzioni contro la Cassazione perché aveva fatto questo. La Cassazione ha risposto così e quindi poi siamo andati di nuovo a sezioni riunite della Cassazione e alla Corte Costituzionale che era detto veramente, era inammissibile questo conflitto di attribuzioni. Oltre a non fare niente, ecco, hanno cominciato a ostacolare queste cose. Se nel caso poi salta fuori tutto quello che hanno combinato in proseguo. Limitiamoci a questo per il momento. Oggi, anche grazie alla tua battaglia così lunga e travagliata, che siamo arrivati alla legge 219 del 2017, entrata in vigore il 31/12 del 2018, quella che dispone che il cittadino abbia la possibilità di depositare, anche semplicemente andando nel proprio comune, le disposizioni anticipate di trattamento. Ma io lavoro in un comune e ho chiesto alla mia collega quante persone avessero depositato le DAT, la risposta è stata la famiglia dei testimoni di Geova. Quindi soltanto poche famiglie ricorrono a questa possibilità di scelta, che è frutto di lotte combattute con i denti stretti e le unghie affilate. C'è un passo del libro che è la lettera di Sabrina, l'amica di Eluana, che in effetti, a mio parere, esprime poi il punto di vista della maggior parte delle persone. Io ritengo che probabilmente sia proprio la poca attitudine che le persone hanno a parlare dell'evento morte e ad accettarlo, ad elaborarlo, che poi ci induce a non beneficiare dei dettami di questa legge. Sabrina ti dice infatti nella lettera che ti scrive dopo la morte di Eluana: non giudico la vostra scelta, vi stimo per le battaglie che avete condotto, però io ho un legame speciale con la mia bambina e se potessi scegliere di tenerla in vita a tutti i costi, lo farei. Quindi pensi che sia questo il motivo per cui le persone non scelgono? Io credo che si tenda a rimuovere un tema così difficile, però ecco, dal momento che noi non l'avevamo rimossi e non eravamo impreparati ad affrontare la tragedia che ci è capitato, però quello che può interessare a voi è di evitare di affrontare tragedie nelle tragedie, se lo volete, oggi. Allora, innanzitutto, tutti i magistrati che hanno scritto queste sentenze e che ne ho parlato poi di queste cose hanno detto, però
è tutto bene quello che avete fatto, la squadra, perché è chiaro, io ho fatto la mia parte, ma senza una squadra veramente ben agguerrita di avvocati, di magistrati e tutto il resto dei filosofi e l'impostazione, la squadra non avrebbe mai portato a termine nella maniera che ha portato a termine questa vicenda. Però dal momento che, diciamo, cioè i meandri della medicina, che si può dire tutto il contrario di tutto, della giurisdizione, che l'abbiamo visto anche in quelle sentenze, sono quelli che sono. Loro mi hanno detto, non si arriva a una legge, non si avrà mai, il cittadino non avrà mai la possibilità di evitarsi poi di andare incontro a quello che è andato incontro Leluana. Quindi era necessario, ecco, sempre questa vicenda portata avanti, in modo che ci fosse una legge, che come è già stata evocata da Luana, questa legge è facoltizzante, vi dà questa facoltà. Quindi o voi, se lo volete, oggi non potete dire, se volete affrontare il tema delle disposizioni anticipate di trattamento, perché questa legge parla del consenso informato e delle disposizioni anticipate di trattamento. Ora per allora, se voi non volete trovarvi scoperti e sentirvi dire e lasciare che siano gli altri a disporre della salute e di conseguenza della vostra vita, dovete affrontare il problema. E oggi, dopo la vicenda del Luana, se lo volete, avete tutte le possibilità dell'approfondimento di quello che volete evitarvi in modo da poter dire, non poter più dire io non ero informato su quello che non posso escludere di andare incontro, su quello che non posso escludere, se non scrivo nero su bianco le mie disposizioni, ora per allora, in modo da evitare alle persone care che siano loro poi chiamate in causa per queste situazioni. E questo è di dire, voi avete questa facoltà oggi, e se lo volete non potete più dire di non sapere, ma dipende da voi. E una volta che voi mettete nero su bianco, in una maniera semplice, chiara ed inequivocabile, quello che volete, guardate, qualsiasi medico o qualsiasi magistrato, di fronte a una cosa del genere, non può non rispettarvelo. Quindi siete voi, ecco, io ho sempre detto, hanno ribaltato la situazione, sono loro che devono rispondere, non voi che dovete agire per farvi riconoscere questo. E quindi voi dovete nominare solo un delegato di dire che porta avanti queste cose. È chiaro che fanno un registro nazionale, vi risparmio tutte queste cose, ma il problema di fondo rimane uno solo, che voi affrontate il problema, che voi scriviate quello che volete o non volete, in modo che un vostro delegato che porti avanti questo. Queste sono le mie disposizioni, che come vi ho già detto, capaci di intendere e volere, dialogate voi. Allora, invece, per quando non siete capaci di intendere e volere, sono queste. Perché io ricordo bene, ho fatto presente al medico, guardi, Leluana conosce solo il bianco e il nero per la sua vita, e non c'è verso. E lui mi fa presente, e i grigi dove li metti? No, lascia perdere. Se Leluana conosceva solo il bianco e il nero per la sua vita, e noi l'abbiamo rispettata per 21 anni così, non vedo perché tu non la devi rispettare per i suoi convincimenti, perché la scelta che voi fate, mettendo nero su bianco quello che volete o non volete in quella situazione, è un concetto giuridico-filosofico, dipende da voi. Quindi oggi, se non potete più dire di non sapere, questa situazione. E guardate che veramente c'è voluto, come vi ho già detto, i cambiamenti culturali hanno i loro tempi. Oggi avete tutte queste premesse. Io paragono sempre la vicenda di Luana a quella di Nelson Mandela. È noto, ed è quasi banale doverlo dire, la parità fra i bianchi e i neri. Lui, per far riconoscere la parità fra i bianchi e i neri, la pari dignità, l'hanno messo in galera 28 anni. E Luana, per rivendicare la sua autodeterminazione terapeutica, un semplice no grazie alla scelta che lei avrebbe fatto in base alla sua coscienza, perché in base alla sua coscienza l'hanno intrappolata per 6.233 giorni, 17 anni e 22 giorni, pensate voi, una cosa del genere. E quindi veramente è folle. Però, perché la lettera di Luana parla chiaro,
dice noi tre formiamo un nucleo molto forte basato sul rispetto e l'aiuto, quindi noi non potevamo non fare quello che abbiamo fatto, sebbene, perché l'unica vera, grande, autentica espressione d'amore di Luana è stata la madre, perché si è consumata, non poteva staccarsi dalla figlia, vivendo in simbiosi, ma vedendo la figlia proprio di una violenza inaudita. Vedere una figlia non rispettata nei suoi convincimenti, creargli una condizione di vita estranea al suo modo di concepire l'esistenza, per la limitatezza, perché dovevano capirlo, e poi condannarla a vivere. Veramente, cosa si deve fare di più a una persona? Creargli questa condizione e poi condannarlo a vivere, evocando di dire non sei una morta cerebrale, non sei una malata terminale, per me sei vivo, per te, per la mia coscienza personale, questa non è. Meno di chiedere niente, io ho sempre sottolineato questo fatto, può una persona del genere, e quindi il fastidio di aver posto il problema dal primo colloquio fino alla fine, perché siamo andati fino alla fine con tutti, persino quelli che ci hanno ostacolato, Regione Lombardia, ministri e tutto quello che hanno voluto evocare, il fastidio era questo, per aver posto in una maniera diretta, senza scorciatoie. Non ci hanno dato scampo a noi, dicendo che non lo abbiamo dato neanche noi a loro, quindi siamo andati fino in fondo. Pensate che una regione come la Lombardia, di fronte a sentenze dei massimi organi giurisdizionali non più impugnabili e che davamo la struttura sanitaria per attuare il decreto, non ce lo danno, commettendo un'illegalità veramente. Come si fa una regione a commettere un'illegalità del genere nei confronti di una cittadina lombarda di questo genere? Poi hanno dovuto rispondere, ma vedete tutto quello che siamo andati incontro. Come si fa il ministro Sacconi all'ora della salute, una volta che era tutto chiaro, che la struttura sanitaria, c'era già una struttura sanitaria, fare un atto di indirizzo a minacciare questa struttura all'accreditamento, per poi crearci tutte queste situazioni, perché il tutto è venuto poi, io sono originario del Friuli Venezia Giulia, vi ho già detto, sono nato in paesino ai piedi delle Alpi Carniche, la vita, grazie a dove sono nato, dove sono cresciuto, e via dicendo, sono stato temprato bene per le cose, degli amici proprio, dei politici in questo caso, che non erano più, diciamo, anche se non nella posizione avversa, con il popolo delle libertà, ma sempre, ecco, la mia fede politica era chiara, lo sanno tutti, non c'è verso, sono stato sempre un socialista e rimarrò tale. E in questo caso anche questi tre parlamentari mi hanno dato, anche loro mi hanno dato il loro contributo nel trovare la struttura non più ricattabile, perché dal punto di vista politico sono stato ricattato con questo atto di indirizzo e poi sapete tutti quello che aveva combinato l'allora Presidente del Consiglio, che voleva bloccare l'attuazione del decreto, dove il nostro Presidente della Repubblica ferma tutto, no, nessun decreto fermerò mai una legge del genere che bloccava questo, quindi lo sapete tutti. Quindi veramente dovete solo sapere che quello che non potete escludere dall'incontro se non affrontate il problema, ma siete liberi, perché il rispetto verso se stessi, se voi avete dei convincimenti diametralmente opposti a noi, per voi è vita a tutti gli effetti, come dice la medicina, qualsiasi condizione di non morte anche per voi è vita, ma chi vi tocca? Ma chi vi tocca? Massimo rispetto, quindi lei parla del rispetto verso se stessi e gli altri, quindi noi come famiglia ci siamo misurati sul nostro metro, l'avevamo per scontato, ma siamo andati incontro a tutti questi ostacoli. Non c'era verso, non potevano poi alla fine non riconoscere questi livelli. Quindi noi dobbiamo un grande grazie che sia esistita una persona come Leluana con i suoi convincimenti e che non ha dato scampo neanche a lei e ai suoi genitori. Uno che ha avuto una perla così rara, la lascia in mano agli altri. Quando persino le suore hanno detto ce la lascia a noi. Nei confronti della madre, hanno visto la madre consumarsi come una candela, ammalarsi di cancro già un anno dopo dell'incidente, solo per il fatto di vedere questa figlia non rispettata nei suoi convincimenti, veramente. Quindi siete liberi, anche se c'è una persona sola. Quindi questo tema si tende a rimuovere, a non affrontare, quindi non importa quante persone, l'importante è che voi siate informati e siete liberi, è facoltizzante.
vi dà questa facoltà di non farvi intrappolare. Oggi ci sono tutte le premesse per voi, se lo volete, però dovete affrontare il problema, dovete dare delle risposte a voi stessi soprattutto. In effetti, Beppino, avresti potuto semplificare un po' la situazione, soprattutto nell'ultimo periodo, quando appunto il presidente Berlusconi, che poi tu hai invitato, fossero le condizioni di Eluana, avresti potuto semplificare semplicemente facendo sì che i mass media pubblicizzassero e pubblicassero le foto di Eluana, ma a questo ti sei sempre opposto. Perché l'hai fatto? Perché anche questa volta hai scelto la strada più tortuosa? Ma io per me, perché Eluana vedendo Leonardo Davide faceva lo sci, anche lui era stato portato in questa situazione e l'aveva visto Leonardo Davide accanto alla madre. E a noi due ci ha detto mai e poi mai farci vedere in queste situazioni. Poi Berlusconi era stato informato durante proprio la storia del passante di Mestre da Renzo Tondo, il presidente della regione Friuli Venezia Giulia, era un conterraneo, no, è un conterraneo mio, cioè anche lui è nato in Carnia, e quando gli ha spiegato Berlusconi, perché Renzo Tondo, il presidente sempre in quel periodo lì, era venuto in forma privata a Lecco a vedere questa ragazza e gli ha spiegato a Berlusconi durante quel colloquio, quando io l'ho invitato, guarda che io ho visto la ragazza, tu non hai neanche, quindi sapeva benissimo, ma le cose politiche non voglio entrare in queste situazioni, comunque questa è la situazione, non poteva non dire di non sapere, c'era verso, perché gliel'aveva spiegato bene Renzo Tondo. Fortunatamente Luana è riuscita a precedere comunque i politici che in quei giorni si stavano prodigando per attuare e per mettere su una legge che in qualche modo vi proibisse di attuare il vostro piano, attuare il protocollo. Ci vuoi raccontare qualcosa di quei giorni? Sono stati dei giorni terribili, terribili, perché noi dovevamo studiare tutte le contromosse, perché avevano mandato i NAS anche nella struttura sanitaria di Udine dove stavamo attuando il decreto. Non sapevano cosa studiare per bloccarci in questa situazione. Persino poi, non contento che Napolitano gli aveva detto no al Presidente del Consiglio, dice adesso convoco i due rami del Parlamento, ad horas faccio una legge che tu non potrai bloccare e blocco tutto. Ci ha pensato poi Leluana ad andarsene. Questo vuol dire, ma di arrivare a quei livelli contro un cittadino che si era mosso nella legalità e dentro la società, perché la vera libertà è solo così e non c'è verso, tutto il resto non ha un senso. Non ha un senso. Quindi la forza della semplicità di questa vicenda è veramente disarmante per chi che sia. E quindi se volete evitarvi veramente di vivere tragedie nelle tragedie, lo dico per la seconda volta, l'unico modo però siete liberi, dovete sentirlo. E noi l'abbiamo sentito dal primo momento, il fatto è inaudito, veramente, che siano per sempre per le nostre che altri possano disporre della nostra vita. Non avremmo mai potuto immaginare né concepire di avere le risposte che ci sono state date dalla medicina e dalla giurisdizione e poi dalla classe politica. Non ci saremmo mai sognati, veramente, che non capissero, cioè questa situazione culturale del paese, veramente. Quindi oggi veramente c'è questa evoluzione e si può dire, sentite sempre dai sondaggi, che l'opinione pubblica è così, però si sente ancora, c'è la legge adesso, ma c'è qualcuno che ancora porta della sacralità, della indisponibilità della vita. Chi ha questo concetto se lo tenga per lui, ma non può, costituzionalmente non esiste. E questo, sebbene ci sono anche ex presidenti della Corte Costituzionale che dicono, che interpretano la Costituzione e i due codici civili e penali quasi da stato etico, come da dire tu non puoi disporre della tua vita, pensate voi. E allora, viviamo in uno stato etico o viviamo in uno stato di diritto? Tutto lì, ecco perché il titolo è quello. La morte di Giovanni è uno stato di diritto.
E questo, quindi sono stati fatti tutti questi passi a voi. Nell'ultima parte del tuo libro affronti proprio descrivi il funerale di Eluana. È una cosa che insomma trasmette, la lettura trasmette anche il tuo stato d'animo di quei giorni. Ripercorrendo però la lettera di Eluana, appunto, che vi descriveva come genitori, persone create senza lo stampino da Dio, mi viene in mente di pensare che proprio per questa vostra originalità e per questa profonda solidarietà che univa voi componenti della famiglia, tu hai accettato di far celebrare un rito cristiano per il funerale di Eluana, perché era una volontà espressa da tuo fratello Armando, che con Eluana aveva un legame affettivo molto forte. Veramente fortissimo. Non potevo dirgli di no. Non potevo. Io non ho partecipato al funerale per questo fatto, ma veramente. Lui l'ha voluto e meritava. Ti ringrazio Beppino. Io a questo punto farei intervenire il pubblico, perché immagino che insomma questo argomento, che è così ancora fresco, perché appunto le disposizioni anticipate di trattamento sono un traguardo normativo raggiunto di recente ma ancora poco noto, avranno voglia di parlare con te e di rivolgerti delle domande. Quindi insomma prima di tutto vorrei capire se c'è qualcuno nel pubblico che vuole fare un intervento. Non ci sono domande che non potete porre tutti i tipi di domande che volete, non c'è verso. Ok, mi sa che ti chiedo di avvicinarti in modo tale da far sì che tutti possano sentirti, perché con la mascherina diventa complicato. Deve parlare. Parla a te e tu mi dici la domanda. Ok. Scusate, ma... Allora, io volevo ringraziare Pino perché mi ha chiesto di passare. No. Non può utilizzare il microfono. No, che mi sentano. Volevo ringraziare Pino perché mi ha chiarito alcuni passaggi di questa scena. Non è stato semplice seguirmi in quegli anni, non poteva pensare tutti gli italiani. Io ero convinta addirittura che la vicenda non si fosse concisa all'interno dell'ordinamento giuridico, ma che ci fosse stata una pronuncia nella Corte di Giustizia Europea. Invece no, si è conclusa con la Cassazione adesso, giusto? Della Cassazione. Perché è giudice di legittimità. Non c'è l'accesso diretto alla Corte Costituzionale, quindi solo loro potevano dire se era legittimo quello che avrebbe voluto l'Eluana. Quindi da tutto il punto di vista trattare questa rispetto proprio ferma tutto il suo comportamento. Due domande le posso fare. La prima, quanto tempo intercorso tra la sentenza di Cassazione, che mi dava ragione, e la pronuncia della Corte Costituzionale sul difetto di attribuzione che era stato portato? E la seconda è questa. Ho capito bene, ancora una volta, quando c'è stata la pronuncia del giudice, non siete voi che avete espresso la volontà di Eluana, ma è tuttora così. Allora. Cioè, di fatto il soggetto che è stato abilitato a parlare per Eluana non sono genitori, ma è tuttora. Allora, chiarisco questo fatto. Innanzitutto dell'associazione pro-life, come venivano chiamate, si erano rivolte all'Europa, alla Corte Europea, alla Corte Europea dei diritti dell'uomo, e quella ha fatto presente, no, il vostro ricorso non ha un senso perché non ha nessuna legittimità, chiuso l'argomento. Ecco, tanto per darvi un'idea. Le hanno provate tutte anche le associazioni pro-life. Poi dalla sentenza poi della Corte d'Appello di Milano, che è dell'8 luglio, sono stati pochi mesi per questo conflitto di attribuzione, e quindi la risposta è stata del dicembre poi sempre del 2008, quindi ci sono stati pochi mesi. E guardi una cosa, la storia del tutore, dei genitori, forse non l'ho chiarito bene, mi scuso anche.
Cioè, tutore, nominato tutore doveva essere nominato, cioè chi ha portato avanti, chi ha fatto tutti gli atti giuridici avrebbe voluto la madre. La madre, come avevo già accennato, è stata, diciamo, ha avuto è andato incontro al cancro già un anno dopo, e quindi non ce l'avrebbe fatta dal punto di vista fisico. Quindi tutore è stato nominato il padre, sono io. Il padre, quindi il tutore, e poi c'era anche il curatore speciale, perché solo queste due persone avevano titolo di far riprendere il processo del morire. E il caso ha voluto che il tutore era anche il padre in questo caso. È chiaro? Tutto? Ok, c'è qualcuno che vuole rivolgere a Beppino una domanda? No, avvicinati. Abbiamo il microfono, avvicinati. No, avvicinati, è meglio così. Abbiamo messo il cappuccino. No, volevo chiederle. Ma dal microfono. Ma dal microfono? Sì, certo. Abbiamo messo il cappuccino. Volevo chiederle che spiegazione si è dato lei al fatto che si è fatta una macchina, diciamo così, copiosa, no, di energie che hanno poi diciamo contrastato a livello politico, a livello culturale questa sua battaglia. Cioè, perché secondo lei la società, chiamiamola civile, politica, ha portato avanti e ha ostacolato questa battaglia che oggettivamente a livello razionale sembra più che legittima? Cioè, qual è la spiegazione che lei si è data? No, per noi era regime già del gennaio del 92, da subito per noi. Sì, però cioè, diciamo, la mia domanda è che cosa vede lei nella società di quel tempo? Cioè, No, solo ho visto che non riuscivano ad accettare la scelta che avrebbe fatto Leluana. Ecco, però il fatto che si sia arrivati poi a questo livello, cioè il Presidente del Consiglio, che poi non andiamo a giudicarlo, però che arriva a spingersi fino a diciamo, portare avanti con tutte le sue forze una battaglia che porta addirittura a creare delle leggi notturne, quasi clandestine. Ecco, lei, diciamo, come persona, che spiegazione si è dato questo? Se l'è dato o se ha, diciamo, una spiegazione particolare, perché sembra veramente una cosa kafkiana. Esatto, un dispiegamento di forze, diciamo, sproporzionato rispetto a quella che era la battaglia. Qual è la sua teoria? Beh, in questo caso Berlusconi diciamo, era solo per avere diciamo, una parte dell'opinione pubblica dalla loro parte. Quindi esclusivamente una questione politica, diciamo. Decisamente. Volevano avere una parte, rispondere ai cattolici integralisti e averli dalla loro parte. Cioè, guardi, tutti dal primo momento che io ho iniziato questa battaglia mi dicevano no, non lo fare perché veramente ti distruggi. In Italia, finché c'è il Papa, massimo, ecco, la posizione della Chiesa è chiara, ma è la loro posizione. Noi viviamo, come vi ho già detto, con la Costituzione, il Vangelo laico è la Costituzione e non c'è verso. Quindi nessuno tocca nessuna posizione religiosa. Sono loro che poi sono andati contro tutte queste cose. Loro volevano accaparrarsi questa parte, perché veramente, e allora tutti mi dicevano, perché ti vuoi distruggere? Non potranno mai darti questa risposta. Io ho sempre detto, in questo caso la magistratura, e lo dico anche nel libro, in questo caso col cittadino qualunque, perché Leluana era una cittadina qualunque, la magistratura non si è dimostrata serva di nessun potere, ecco il potere delle confessioni, il potere politico. E quindi ecco la spiegazione. La spiegazione è il potere che abbiamo noi cittadini qualunque, se lo vogliamo, di andare fino in fondo. Perché abbiamo una magistratura, quando le cose vengono fatte, l'ho già detto, con la squadra, proprio dovevano essere fatte in una maniera, però ci sono i tempi, quello che ha distrutto me i tempi, non mi sarei mai sognato, perché non riuscivo a capacitarmi come si faceva a non capire una cosa così semplice. E quindi veramente, e che fosse esistita una ragazza di quel livello, ecco, perché era banale, l'istinto suo era questo, l'istinto di questa ragazza era questo,
non c'era. Lei aveva detto chiaro a noi, se non posso essere quello che sono adesso e c'era la possibilità di essere lasciata morire, ma valeva per lei. Quindi in questo caso è capitato alla persona sbagliata di grande, proprio veramente, cioè la straordinarietà di questa cosa. Come facevamo noi a dire, ecco, questo lo devo a mie radici, non ce la faccio. Come facevo a dire una cosa del genere a un carnico della mia generazione, quando mio padre stesso mi aveva detto, ma sapete che figlia avete? Ma sapete che figlia avete? Io gli ho sorriso quando mi ha detto una cosa, è chiaro che lo sapevo, era impegnativa, però il fatto che neanche un mese prima dell'incidente riconosca i genitori questo, le bufere c'erano state, però questo quindi quando si agisce nella legalità e dentro la società si può spaccare il mondo. Prima o poi, ecco perché in questo caso la magistratura non so se, le hanno provate tutte. Cosa non hanno fatto in questa situazione? Tutti, nessuno escluso in questo caso, per poter ostacolare. Ma io lo devo alla magistratura e le devo anche ai miei amici socialisti veramente del Friuli Venezia Giulia, perché trovare della gente che mi trova poi la struttura non ricattabile, per un atto di indirizzo, non pensi che un ministro della salute fa un atto di indirizzo a tutte le strutture sanitarie italiane. Cosa dovevano fare di più? Ma quindi la vicenda di Luana non è mai stata contro nessuno, in assoluto, mai e poi mai, ma è stata per un qualcuno di veramente straordinario. E questo è, quindi come facevamo noi a non farlo e non andare fino in fondo in questa situazione? Ma con questo massimo rispetto, lo dice Luana, grandi valori come rispetto verso se stessi e gli altri non hanno avuto rispetto di noi, anche la stessa Chiesa in certe cose. Io mi ricordo che con Baragani, che era come il ministro della salute, che mi diceva che veramente mi ha dato dell'assassino nei confronti. Ero con, pensi lei, con Marino, che allora era presidente, e con, come si chiama? Quel giurista, adesso mi sfugge il nome, la stanchezza mi fa questo, Rodotà, ero con Rodotà, un grandissimo giurista, in questo lo sappiamo tutti. E quindi veramente, però le cose andavano fatte come sono state fatte. E chiuso l'argomento. Quindi il grazie lo dobbiamo solo ed esclusivamente a Luana. Un'altra breve domanda. Ha avuto qualche confronto con delle personalità del mondo cattolico che, diciamo, probabilmente non le avranno dato ragione, ma sul quale, diciamo, lei può dire diciamo, che la discussione è stata arricchita in qualche modo, o ricorda qualcosa di positivo? Voi avete avuto modo di conoscere l'anno scorso Pierluigi Di Piazza, anche la posizione della Chiesa avanti, cioè progressista nel vero senso della parola. Io ricordo sempre Padre Davide Maria Turollo, cioè queste persone che poi che vanno in questa direzione sono invisi dalla Chiesa e ci vuole anche lì i loro tempi perché lo capiscono. Quindi Padre Davide poi gli riconoscono tutti i meriti. La stessa cosa dicasi per Luigi Di Piazza. Lui assieme ad altri 9 suoi colleghi ha scritto al vescovo e tutta questa posizione di dire ascoltate questi due genitori, ascoltateli. E quindi è capitato a noi una cosa del genere. Quindi cioè, nessuno si era mai sognato perché loro, grandi personaggi anche del mondo internazionale, mi dicevano ma no, in Italia non potrai mai avere una risposta del genere. Ecco perché in questo caso la magistratura non si è dimostrata serva di misura, perché loro dicevano guarda che il potere della Chiesa è quello che è, il potere politico è quello che è, e si sono dimostrati. Ma è quello che voglio dire, noi, qualsiasi cittadino qualunque, quando abbiamo le cose fatte come devono essere fatte e quando sono in gioco libertà e diritti fondamentali, bisogna che andiamo fino in fondo, non c'è verso, altrimenti le cose non evolvono. Questo per dire. Quindi abbiamo questo grande potere, tutti noi. Grazie. Abbiamo altre domande? Prego.
io voglio chiederle come padre. Sicuramente Luana vivrà sempre nella mente del suo cuore. Se chiude gli occhi, come la ricorda? In quali momenti migliori o meno? Lo splendido sorriso di questa creatura meravigliosa. Insomma, era veramente bello il sorriso di Luana, credo sia rimasto impresso nella memoria di noi tutti. Condivido la vostra scelta di aver fatto passare solo le immagini di Luana bella, perché è rimasta comunque nel nostro ricordo così. Io Beppino ti devo ringraziare a nome di tutti i seramanesi, perché Non posso sottolineare che questo applauso però va da Luana, non da suo padre né a sua madre in questo caso, perché noi non potevamo non fare quello che abbiamo fatto. Quindi l'applauso va da Luana. Sì, volevo giusto aggiungere questo, che secondo me, io credo che Luana abbia preso da te non solo i tratti somatici, ma anche la forza, la tenacia, la combattività. Credo che insomma tu in qualche modo abbia saputo essere il genitore migliore che Luana poteva avere. Ti ringrazio. Guarda che avrei voluto vedere se noi genitori, cioè, cosa avrebbe scatenato la Luana, ve l'assicuro. Che noi avevamo 50 anni allora, quindi dovevamo stare attenti come agire. Una ragazza di 21 anni avrebbe spaccato veramente una forza della natura del genere, si sarebbe scagliata, non so come dirlo, ma eppure però ci si può scagliare come si vuole, veramente. Quando mi dicevano lei non capirà mai le cose giuridiche, Madonna, mi sono veramente i meandri della medicina e della giurisdizione sono tremendi quando si entra in certe situazioni. Questo ve lo posso assicurare. Quindi voi che avete adesso, che sono stati fatti tutti, cioè avete la possibilità di non farvi intrappolare in questi meandri che siamo stati intrappolati noi. Guardate che non è una cosa da poco, sempre grazie a Luana. Credetemi. Un pomeriggio veramente speciale, non so voi, ma io mi sento un privilegiato per aver ascoltato quello che è stato detto oggi. Chiamerei i ragazzi dell'Associazione Tradizioni Popolari, così considerando un piccolo ricordino di questa serata bellissima entrambi. Prego. Grazie, grazie di cuore. Allora, oggi, come voi tutti sapete, non saremmo dovuti essere qui, saremmo dovuti essere a casa di due grandi amici del Festival Strangius, visto che ci ospitano o ci provano tutti gli anni. Purtroppo il destino vuole sempre che accada quello che è accaduto oggi, un po' di pioggia e la necessità di spostarci altrove. Io comunque ritengo che sia assolutamente doveroso ed è un piacere ringraziare di cuore Francesca e Alessio per l'ennesima loro prova di disponibilità. Un applauso.
entrambi di raggiungerci qui sul palco per un piccolo ricordino, oppure se vogliono dire due cose. Allora, questa è l'edizione del fuori programma. Allora, comunque, grazie mille Francesca e Alessio per la vostra disponibilità. Chi parla? A nome della nostra famiglia, grazie per questo omaggio e anche soprattutto per la fiducia. Non so come impostare il discorso per l'anno prossimo, non so. Però a casa nostra non stava piovendo oggi. Tant'è vero che abbiamo potuto bere, insomma, prendere in gran serenità e anche con orgoglio e onore un caffè con Beppino e Michela che sono venuti a trovarci, accompagnati da Marino. È entrato a casa mia oggi il coraggio, ma soprattutto la lealtà, l'onestà e l'amore per una figlia che è capace di trasformare la società. Quindi grazie ancora a nome della mia famiglia e dei miei figli, perché oggi è nata una riflessione che mi porterà a cambiare e a migliorare sicuramente e non prendere le cose per partito preso, ma con una visione un po' più ampia e prospettica. Grazie. Grazie a voi. Il nostro primo incontro odierno si conclude qua. Vi chiedo, se desiderate rimanere per il prossimo incontro, di stare pure seduti. Passeranno la nostra ditta di sanificazione a sanificare solamente i posti vuoti. Quindi se ritenete di dover rimanere, state tranquillamente seduti. Noi vi sanificheremo tutto intorno, diciamo. Grazie, a dopo.